festa di paese un'aria assai frizzante mi assale tutto intorno a me è una grande giostra dove si odono voci di bambini gioiosi che cavalcano cavalli neri bianchi e bai guidano macchine rosse con luci gialle carrozze con i cavalli bardati di rosso oro e argento si nota una grande rincorsa tutti incitano quei bambini che allegramente e simpaticamente cercano di accaparrarsi quel gioco tanto desiderato una macchina si distacca e va lungo la strada che nessuno sa un cavallo assai forbetto vuole fare uno sgambetto a quella piccola faina che si vuol nascondere dentro il sacco bianco grigio di farina frittelle mele dolci stanno uscendo da quello blu dove dentro ci sta un mago con un enorme cappello colorato di giallo e blu un bambino assai carino fa un sorriso al mago che sa chi per primo arriverà